Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Siamo qui a Fogliate, nel circuito cittadino di Fogliate. È la mia prima gara in una situazione del genere. Mi sono abituato, come dire, alla gommatura della pista, alla pulizia, traiettorie. Qui buche, tombini, terra, un disastro. Però veramente l'emozione che ti dà di poter scannare in mezzo alle strade di una città senza la polizia dietro, perché se lo facessi in strada pubblica sapete cosa potrebbe succedere. Quindi bellissimo, bellissimo. Ovviamente bisogna andare con molta calma, perché qua un errore può costare una frattura o anche di più. Bisogna stare molto attenti, quindi non sto spingendo veramente al limite. La settimana prossima avrò il CIV, quindi veramente questa sarà una gara molto di conserva. C'è da dire che in qualifica parto comunque primo, perché un giro un po' tiratino me lo sono permesso, ma comunque quelli dietro di me sono veramente attaccati. Parliamo di 10 millesimi di secondo per il secondo e un decimo per il terzo. Probabilmente saremo noi a giocarci la vittoria. Che dire, i Grands sono di là pronti in griglia a guardarci insieme al caro Querli. Io devo fare solo bella figura e non far cavolate. Andiamo in pista. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record, for the record. Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. 8-6 all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and age. I'm flipping the bars, I'm flipping the on record, off record. I still count wins when they got it. On record, off record. I let them take it back. Miracolo di San Gennaro, sono partito bene e sono ancora in prima posizione. Adesso il 50% del lavoro è fatto, perché in questa pista è veramente complicato superare, quindi devo semplicemente mettermi lì, martellare, cercare di prendere un pelo di vantaggio da Grosso, che è qui dietro di me e mi sta tallonando. E soprattutto è bello vedere due stili di guida completamente differenti, dove abbiamo lo stradista trapiantato motard che guida col ginocchio, cioè io, e invece il classico motardista con gamba fuori, staccate incredibili con moto di traverso, ma poca percorrenza. Devo essere sincero, pensavo fosse un pelo più facile staccarmi dal mio avversario, invece cavolo è sempre lì, negli scambi rapidi in mezzo alle S mi riprende un po', invece nelle curve di percorrenza riesco ad andare un pelo più veloce. È ovvio che in un cittadino come questo, per chi guida stradale come me, è veramente la pista meno indicata, però comunque mi sembra che ci stiamo facendo valere lo stesso. Pensiamo a portarla a casa.
Allora, questa volta dopo Moncalieri mi hanno promesso che avrebbero messo fuori le bandiere blu e la gente le avrebbe rispettate. Là in fondo vedo un doppiato, vediamo cosa succede. Ma dai, ma non è possibile, ma perché non si levano? Cioè, ti sentono arrivare, hanno preso un giro e non si levano da mezzo. Non capisco proprio perché c'è questo menefreghismo generale. Nella velocità, quando vedi le bandiere blu, devi spostarti immediatamente, devi far passare quelli più veloci di te che si stanno giocando la gara. Vabbè, ho capito, entrerò in modalità motocross. Urla pazzesche da dentro il casco e soprattutto non chiederò permesso. C'è un problema grosso, ero riuscito a prendere un pelo di vantaggio dal mio avversario che mi inseguiva, ma ogni volta che poi incrocio dei doppiati, bene o male, per aspettare che si levino o per il sorpasso, mi ritorna sotto. Portare a casa questa gara sarà veramente una fatica. Bene, mi sono levato di mezzo questo doppiato che come al solito non gliene fregava niente, ma adesso lì davanti ne ho altri due e mancano pochissimi giri. Speriamo veramente che non mi rovinino la gara. Ma poi quello lì è il 5. No!
infatti io a un certo punto ho detto vado dentro. La cosa assurda è che tu guidi di un pulito, lui guida di uno sporco, perdeva secondi nell'ingresso della curva, era sempre dietro. Io non so dove cazzo dove ti riprendeva dietro nelle chicane. Nello sporco, perché nello sporco non posso forzare sul davanti. Davanti c'è una cannonata che. In tutto il mio campionato hanno fatto una partenza qui, prima partenza decente, incredibile, non ci volevo credere. Mamma mia, che cavolo di gara, cioè non sapete cosa vuol dire avere uno attaccato dietro la schiena tutti i giri e soprattutto vedere i doppiati lì davanti che non si spostano e lì devi avere un minimo di pazienza, cercare quell'attimo perfetto per passare e per riuscire poi ad allungare un pelo avendo un doppiato in mezzo tra te e il secondo. Ovviamente dipende molte volte, qualche volta va bene, qualche volta va male, a sto giro è andata bene, speriamo che in gara 2 con le sportellate che hanno preso un po' i doppiati si levino di più a sto giro qui, sia per me sia per il secondo pilota che comunque ha fatto una bellissima gara e sarebbe stato bello ingarellarsi, invece alla fine non ce l'abbiamo fatta. Vi dico solo che ho la gomma dietro dal primo turno e ancora tiene da paura. E lui, grazie a lui, alla sua potenza. Cioè lui ha fatto gara, team manager a me che mi diceva il distacco da quello dietro che non c'era mai. Non l'ho mai dato perché non c'era. Non c'era mai. Quindi adesso rifacciamo 2-1. Stessa partenza, come Pazzariello. Whoa, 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 whoa. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow in the store. Cavolo, questa volta è riuscito a fregarmi, è partito più forte e adesso è davanti lui. Sarà veramente complicato passarlo perché, come è stato per me nella gara precedente, qui è difficilissimo passare. Quindi o sei molto più veloce di quello che ti precede oppure è un po' troppo un rischio. Però lo sapete, quando vedo l'occasione non riesco a tirarmi indietro. Lo sapevo, è difficile, non c'è neanche un minimo spiraglio per provare a passare. Devo semplicemente stare qui e attendere che faccia un errore, cercando soprattutto di incrociare la traiettoria per uscire più forte e poi per tentare l'attacco in una mega staccatona che alla fine qui ce n'è solo una, che è quella dopo il primo sinistro. Ecco davanti. Spalla niente. Eri già giù, non è che... Sì, esatto, mi si è chiusa, sono stato giù boom, così da fare. Hai ripreso tutto? No. Sta a posto? Ho provato il sorpassino all'interno. Purtroppo ormai mi conoscete, quando ho l'occasione non la lascio sfuggire, quindi o primo o nel muro, e a stavolta è stato il muro. Per fortuna quelli che sono andati dietro mi hanno schivato di niente, io cadendo in un cittadino che era l'ultima cosa che volevo fare e alla fine l'ho fatta, alla fine qualche bottarella, ma
sano, ho preso un gran ceffone in faccia dall'asfalto, però il casco mi ha fatto il lavoro della Madonna e grazie all'airbag non mi sono fatto nulla perché veramente ho preso una botta sulla spalla incredibile e questo è veramente un salvavita. Ogni volta non ci si pensa ma fa veramente la differenza. Ringrazio assolutamente il team BRT che hanno lavorato veramente bene, mi hanno dato una moto che si guidava da Dio, perché per entrare così pronti via e essere subito competitivi vuol dire che la moto deve girare. Quindi grazie mille, bellissima esperienza, di sicuro l'anno prossimo la rifarò. Come al solito dico che la farò con calma, ma lo so già che non sarà così. Ringrazio Mezzer che ci ha fornito tutto il necessario per la gara che avete visto l'altra volta e per questa. Guardate quanti bei posteriori, anteriori che ci hanno donato. E venendo dalla strada fa impressione vedere quanto grippano nonostante le condizioni di grip nulle della pista, terra, tombine e tutto il resto. Veramente si può spingere veramente tanto. Come avete visto l'ho affiancato in accelerazione in uscita dalla prima sinistra, mi ha preso un po' in accelerazione però era ancora a tiro, o almeno appena sono arrivato sul tombino col freno un pelo in mano mi ha proprio chiuso senza speranza di salvarla e mi ha scaricato per terra. Detto questo va bene così, dai, una vittoria che è stata veramente sudata, veramente bella, una caduta che però mi ha insegnato tanto, mettiamola così. Purtroppo non mi ha insegnato perché di cadute ne ho fatte tante, ma ogni volta si dice esperienza, però ormai a 27 anni l'esperienza basta, cioè bisogna smettere di fare le cavolate. E quindi ragazzi, come al solito, spero che questo video vi sia piaciuto. Se non siete ancora iscritti al canale iscrivetevi, se lo siete già attivate la campanellina. Gas e ci vediamo al prossimo video.